quanti anni sono trascorsi ormai dal giorno in cui tu e maria avete lasciato la terra da quel magnifico giorno di pace in cui ho dovuto dirti addio in lacrime sei tornato sulla tua stella natale e sono sicuro che con l'aiuto degli esuli di flid avete ricostruito la vostra civiltà però mi manchi tanto Acteus mi manchi tanto amico mio